Grazie Buono Andrea, buono, fai le prese Bravo postura, bravo lì, lì, vai esplosivo, vai con l'esplosività, bravo Abbracci da te, vai Andrea, vai Andrea, vai il gioco tuo, vai vai Prova i giochi tuoi Andrea, prova i tuoi giochi Bravo, bravo, lì, lì Quattro minuti Andrea, vai, devi fa' qualcosa, devi raspare Bravo, fai spazio, fai spazio Basta, qua spazio, fai spazio Basta, basta Vai, recupera, recupera, bravo, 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 continua, continua Vai Andrea, sali, sali Due minuti ancora Andrea, devi salire Sali, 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 sali Bravo, sali, sali, lì, bravo, bravo Due minuti Due minuti Due minuti Togli, bravo Bravo, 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 anche i giochi tuoi, anche i tuoi giochi Inizia a passare, inizia a passare, passa Muovi, muovi, passa Un minuto e mezzo ancora Andrea Passa, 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 passa Adesso, adesso, schiaccia E passa la mezza guardia Prenditi il vantaggio Prenditi il vantaggio e passa ancora Andrea, devi attaccare Stai sotto E devi attaccare Quello, quello, devi attaccare Un minuto e quaranta Metti il ginocchio Metti il ginocchio e la punta Ok, sali la punta e prendi gli altri due minuti Vai, l'ultimo minuto Andrea, devi lavorare L'ultimo minuto devi lavorare Metti il ginocchio sullo stomaco Ma solo la punta del ginocchio Non rispondere Rompi quella Rompi la presa Rompi la presa al bale Bravo, così, così No, no, no 30 secondi Andrea, dai Americana, americana Metti, vai, metti una Metti, vai, metti una Dai Andrea Prendila, 40 secondi Dai Andrea E non è che cosa topic Non è che cosa Rompi la presa Repubterata E n'è che musica Da Ecc Sai Grazie.